Ciao raga, siamo qua per parlare di Janas e raccontarvi un paio di cosette che sono successe mentre la lavoravamo. Un paio. Ormai 7 mesi fa, anche se l'idea in realtà ce l'ho da tantissimo tempo. Allora, ci siamo visti da Milvio per fare il reel di Faulas, Sì. al tramonto più o meno come oggi. Ad agosto. Perché doveva uscire molto prima. Doveva uscire molto dell'8 prima marzo, ok. dell'8 marzo, capito? Invece alla fine è andata molto meglio così, ha Sì, assunto ancora più significato il tutto. Yeah! Ho sentito Stanno una andando dose ovunque. di patriottismo proprio a sto giro. Vero? Magari tu lo senti solitamente perché insomma facendo pezzi in sardo, cantare proprio in lingua sarda, che per me è stata una novità enorme, mi ha fatto Ok. sentire una parte di energia proprio dal pubblico che prima non avevo mai sentito. Qualche volta riuserà delle frasi, io me lo sento. Allora, però... Per dire qualcosa di sbagliato. Io che Sì. canterò in sardo, però se non ci sei tu che mi affianchi nella Non scrittura, c'è problema. se ne può parlare. Ascolta, puoi arrivare, mi sono fatta male, minchia, sono al lavoro. Ascolta, puoi arrivare e mi serve una frase in sardo subito. Sto dicendo una cosa importante. La parte più divertente è stata la realizzazione del videoclip. Sono contento che ti sei divertita. Sono contenta di riuscire a dire che mi sono divertita adesso dopo mesi. Non sono sempre così difficili da fare. I videoclip? Sì. Cioè, quindi avete scelto proprio questo dove c'ero io. È stata una delle esperienze in realtà più particolari, ma più belle a livello proprio di videoclip, insomma, di Grazie. situazione, di location. Allora, in realtà, cioè, diciamo che dietro questo video ci sono 3 giorni di riprese. Che E comunque... mezza. 3 giorni di riprese? No, quella guarda. Perché il primo giorno in cui siamo andati a girare il video teoricamente segnava pioggia al 95% da una settimana, mentre stavamo cercando di fare le riprese di questo video c'è stato il ciclone Harry, Janas. il ciclone Janas. Ma io te lo dirò per sempre sta roba, cioè, capito? E lui no, ma andiamo lo È stata stesso. un'esperienza formativa per me. Tu mi hai detto segna sempre pioggia, ma quando arriviamo non piove mai. Le ultime parole famose. Non abbiamo girato niente quel giorno. Io spero infatti che tu abbia imparato la lezione. Abbiamo suonato alla Solo Women Run. Sì. A me ha emozionato un sacco quando stavamo cantando, vedere tutte quelle donne, capito, insieme. Che si stavano divertendo Che molto. si stavano non solo per divertendo noi. tantissimo. Io dopo una maratona non respiro, cioè, capito, non ho l'energia poi di andare davanti a un DJ set Ma e ballare, mai. capito? Ragazze e ragazzi, Vi voglio ringraziare per averci ascoltato. Se avete altre curiosità su Janas, scrivetele nei commenti. asibiri.